Tu ti chiedi mai se siamo felici o solo tranquilli? Chiara, ma hai mai conosciuto qualcuno? Ma che mi sento confusa. Confusa su noi due? Anche. Sai come si fa? Che vado via io. Guarda che qui ci dormi benissimo, eh? Ci puoi anche lavorare se vuoi. Ragazzi, non è che magari disturbo, potete stare un po' da soli. E questo è il tour privato? Ma che fai, non mi segui? Tu mi riempi di cazzate e non posso seguirti? Secondo me è solo lui che ci prova. Chiara non è quel tipo di donna. Perché allora vorrei capire che tipo di donna sono io. Ti amori, sai, sei una mamma bellissima. Ma va. E allora sei un puttolo. Mi puoi dare un po' di tempo. Ce la fai? Una così, è meglio perderla che trovarla. Non puoi fare mica raffronti, questa è un'altra generazione. Loro le cose le buttano via, noi le riparavamo. Vi ha forse riparare, ripito la casa di cazzate. Ma solo un attimo. Come dire? Un errore di distrazione, di questo cuore sempre attento a non fare un passo falso, a non essere mai convinto di niente. E solo un attimo, lo giuro. Una lieve indecisione, di questo cuore di buffone, servo di un solo padrone. E solo un attimo, lo giuro di un solo padrone, servo di un solo padrone. E solo un attimo, lo giuro di un solo padrone, servo di un solo padrone, servo di un solo padrone.